Frevi di marzo, Febbre di marzo è una raccolta caratterizzata da un respiro lirico spontaneo che va dall'invettiva al compianto in una chiave diretta, a voce spiegata e come convintamente rivolta a una comunità presente e riunita in ascolto. La versificazione irregolare segue le pieghe del discorso, a volte estenuato nel suo stesso dirsi e che sembra mimare il parlato, il forte radicamento nel mondo dell'oralità. Sarà per questo che la sillogi di Fraccavento è contraddistinta da tipiche movenze e luoghi della poesia dialettale siciliana. Eppure potrebbero bastare un paio di poesie per giustificare l'intera suite, tutta giocata sul senso della distanza e della perdita luttuosa di amori, affetti e amicizie. E non cancianenti, dove il filtro del tempo e la saggezza dell'anagrafe consente all'autore una lettura partecipe e tuttavia razionale delle cose della storia. E Sunnaris di Sicilia, un inno d'amore intriso del sentimento ambivalente, distruggimento e malinconia. Testi elementari eppure dotati di grande forza. Un giorno, forse una sola notte, ancora cotturiava lo vento dicendoci con lingua lappusa: portaci rumesciato alla chiantina che stamattina smammai nella mia terra. Non è la terra che mi chiama, sono io che già sono nido. E lo vento ci tornava l'occhio alla nebbia, sotto l'ultima luna calante, che annagava lo mare facendosi giarna e morendo. E ce ne vuole tempo prima che giorni sbamba la prima freve di marzo, ce ne vuole prima che la chiana e la conca linziati tornano a partorire Sicilia ancora. Tenete, questo è lo coccio Nicodomo che seminava frumento sudando e parlava alle ciavoli, impasciate le sue carne e facite nell'uminaria. Vedete, è lo suo sangue di prevola pennente a foglie d'oro, non è vampa dell'inazza, e a cizza le bisce fanno scumarza, e a capace la gente si strazza la pelle per dormire un sonno in silenzio. Non canta più la terra, non rida lo rosa antico delle nuvole, la palma verde alta e spenosa si va ora curcando un braccio all'omiciacio. Ah, Sunnaris Sicilia, vistuta di scirocco e tramontana, incipriarsi e spampanarsi tutta, rapirsi le cianchi e accucciarsi lo primo vero vento d'aprile, e mano e occhi a cento fare la guardia allo solare mare e suonare. Volessi essere Zanno e Mavaro, Dio senza scanto della storia, che canta lo giorno, canta, e la notte si va suonando. Allora, adesso consegniamo il premio al professor Massara, e sono prodotti locali della nostra città e quindi vengono offerti dal professore. Grazie, ringrazio tutta l'organizzazione del premio Giannone di Schitella, con molto piacere ho partecipato, ma non pensavo di partecipare con degli amici e conoscerli tutti, conoscere questi luoghi che oggi ho avuto il piacere di visitare, Vieste, Pesti, Schicci e altre zone del Gargano, Rodi, Gargano, Ischitella. Questi luoghi li porterò con me e farò tesoro di questa vostra terra bellissima che mi ha ospitato, e vi voglio ringraziare con vero cuore a tutti.